Tu che non mi conosci e che però sai che esisto. Lo sai perché senti che è giusto così e che non puoi altro che attendere quel momento, per adesso, fino ad allora. Tu che non mi conosci, ma che in qualche modo mi crei tutti i giorni dentro di te. Tu che non mi conosci e che sei vicina a tal punto da potermi sfiorare con il calore del tuo respiro. Tu che non mi conosci e che hai l'onere di giudicarmi perché hai scelto un lavoro ingrato che nessuno sembra aver voglia di affrontare e invece ha senso nella tua vita farlo, come gesto di conferma di chi sei, fino al punto in cui troverai anche tu chi ti giudicherà e riconoscerai quanto potente può essere quel giudizio, soprattutto se tarpa le ali a chi è giudicato. Tu che non mi conosci, ma ti sei seduto accanto a me, mi hai fatto annusare l'odore delle tue patatine e hai condiviso con me lo scricchiolio della panchina del parco. Tu che non mi conosci e che speri di non conoscermi mai, per non perderti dentro lo sguardo di chi ti ha visto per la prima volta, ma sente di conoscerti da tutta una vita. Tu che non mi conosci e che mi hai salutato come fossi un amico, sorridendo l'attimo dopo e scusandoti del fraintendimento, ma regalandomi un attimo in cui la mia solitudine è scivolata nell'abisso di quello che dimentico volentieri, per poi tornare in superficie più calda di prima. Tu che non mi conosci, ma che mi conoscerai. E quel giorno, sorridendomi, mi dirai che non vedevi l'ora e che ti avevano molto parlato di me. Tu che non mi conosci perché sei tanto distante, così distante che non puoi nemmeno permetterti il ristorante fuori mano che di solito frequento al giovedì, perché la tua vita è invisibile agli occhi di coloro che possono permettersi un pasto caldo servito in un locale di periferia e tu invece hai da vendere le rose a chi ti dice incessantemente di no. Tu che non mi conosci siccome vivi lontano da me, quell'aereo, quelle ore, quella lingua e quel diverso modo di pensare alla vita ci separano così tanto che sembra quasi impossibile incontrarci. E invece, un giorno ti chiamerò Signore e ti farò presente che ti è caduta la sciarpa o il cappello. E in quell'attimo saremo come incorniciati in un fotogramma di un film che parla di distanze inaccessibili che trovano accesso nella vicinanza. Tu che non mi conosci e che con gioia descrivi il mondo senza di me, senza chiedermi se mi starebbe bene un luogo dove vivere alle tue condizioni, mentre ti riempi la bocca di parole che sono tanto grandi che non basterebbero tutti i camion della tua società internazionale per contenerle. Un giorno ti suonerò il campanello. Preparati a spiegarmi perché secondo te siamo così diversi e anche a comprendere perché non lo siamo poi così tanto. Tu che non mi conosci e che ieri mi hai aperto la porta perché mi hai visto con le mani impegnate, sappi che ho capito che l'hai fatto con gentilezza e sincerità e non perché sono in seggiola a rotelle. Tu che non mi conosci, ma mi ascolterai dietro un vetro che ti protegge, come se fossi un malvivente, dalle petulanti pretese di un cittadino che viene nell'ufficio della tua azienda a reclamare un diritto che gli è stato negato, e che ti dimenticherai di me mentre starò uscendo dalla porta, dando spazio al turno successivo, incontrando un altro me che dimenticherai ancora e ancora, sapendo che un giorno qualcuno si dimenticherà di te con la stessa velocità con la quale hai delegato la tua responsabilità per non sentirti schiava del sistema e giustificare l'atteggiamento superficiale che hai recitato giorno dopo giorno in un ufficio postale. Tu che non mi conosci e che mi hai accolto nella tua casa perché sono amico di amici. Mi hai sorriso in funzione di una relazione che non abbiamo e che si basa sul concetto che chi è amico dei tuoi amici è anch'esso tuo amico.
chissà se diventerai mai amico mio, o se la facciata della tua esistenza ti impedirà di spingerti oltre ciò che si dà per scontato. Tu che non mi conosci e che non torni indietro sui tuoi passi, che mi hai additato, che mi hai giudicato, che mi hai relegato ad un ruolo di nemico, sappi che quei passi indietro potrebbero essere una salvezza e che in alcuni casi l'orgoglio dovrebbe essere soppiantato dall'eleganza. Tu che non mi conosci e vuoi la tua vittoria, che mi vedi solo come un concorrente che vuole farti sgambetto, sappi che ci accomunano diverse ore, settimane, anni di allenamento, restrizioni, scelte, sacrifici, e che siamo così uguali che alla fine la differenza fra chi vincerà e chi sarà secondo si misurerà in termini di centesimi, e chissà se quella distanza è solo tempo perso. Tu che non mi conosci e che hai esultato insieme a me quando mio figlio è nato e in sala d'attesa eravamo solo in due ad andare avanti e indietro, e che hai pianto le tue lacrime per la gioia della mia famiglia, avrei dovuto chiederti il nome, quantomeno, e chiederti come mai tua moglie stava tardando ad uscire dall'ospedale. Ma sappi che ho stampato nella mia memoria il tuo volto, e se ti trovo in giro ti riconoscerò quel gesto che porto nel cuore. Tu che non mi conosci e mi hai chiesto una cortesia alla quale ho detto sì con gentilezza, siccome non sapevi cambiare una ruota da sola. Dopo qualche minuto avevo tutte le mani sporche, ma è stato bello vederti andare via con la radio accesa e il vento nei capelli. Ti auguro che quell'aperitivo in riva al mare abbia il ricordo della gentilezza di un perfetto sconosciuto. Tu che non mi conosci e mi hai chiesto un aiuto, ho detto sì, certo, e qualche attimo dopo mi hai portato dietro un vicolo, puntandomi una pistola alle costole e rubandomi il portafoglio. Ti ringrazio perché quando sono tornato a casa ho amato più forte mia figlia e mia moglie. Ho capito che sparire è un attimo e che non ho tempo di indugiare in inutili attività d'odio nella mia vita. Tu che non mi conosci e che mi hai chiesto un aiuto, ma siccome mi ricordavo dell'esperienza di qualche giorno fa, hai ottenuto un no secco. Sappi che non sapevo stessi così male e che non ho proprio parole per dirti quanto mi sia dispiaciuto averti letto sul quotidiano il giorno successivo. Tu che non mi conosci, ma vorresti darmi dei consigli. Ancora non hai camminato i primi passi dentro le mie scarpe e già mi stai rimproverando perché non sono come te, non faccio ciò che dici e hai l'aspettativa che stia anche ad ascoltarti. Ecco, per te ho solo due parole: fottiti. La seconda sceglila tu. Tu che non mi conosci e che credi di conoscermi, perché mi hai visto in video o sul palcoscenico e che mi hai relegato ad un insieme di idee preconfezionate nella tua testa, datti l'opportunità di ricevere questa stessa punizione e poi dimmi se non è scomodo l'abito che ti hanno detto di indossare. Tu che non mi conosci, ma pretendi di fare il mio bene senza chiedermi di cosa davvero ho bisogno, perché potresti scoprire che ciò di cui ho bisogno non sono beni materiali, nuove scarpe, cellulari, ma attenzione, ascolto, abbracci, sincerità, tempo, tenerezza, cose che tu non potrai mai comprare e che in buona sostanza mancano anche nella tua vita. Ricordati che la tua auto nuova non ti protegge dall'insensibilità. Non esiste una cintura di sicurezza che ti protegga dall'impatto dell'arroganza. Tu che non mi conosci, ma ti sei avvicinata con le mani in alto
e mentre cadevi ti sei fatta aiutare a rialzarti. Mi hai detto qualcosa di incomprensibile, ma ho capito che era un grazie. Hai sorriso, la bavetta si è mischiata con il mocio e la tua mamma è venuta a riprenderti. Ecco, tu quel giorno mi hai fatto sentire un uomo buono. Quella tenerezza e allo stesso tempo quella forza. Non perderla mai, nemmeno quando sarai una donna, come oggi è tua madre. Porta quella caratteristica con te, perché nel mondo ce n'è tanto bisogno. Tu che non mi conosci, ma che è tutta una vita che mi aspettavi. Io non ci credevo più, ma ieri ti ho trovata. Finalmente ci siamo incontrati e tu mi hai detto che mi hai riconosciuto subito. Sarà che non ho mai atteso un'emozione così forte. Quello che posso dire è che ora che ti ho incontrata, non mi sento più un uomo a metà. Hai colmato quel mezzo che mancava e ora siamo nuovamente uno insieme. Tu che non mi conosci, è solo questione di tempo, ma fino ad allora fai buon viaggio.